Ciao a tutti e benvenuti oppure ben ritrovati sul mio canale, ma soprattutto benvenuti a un nuovo appuntamento della mia serie 15 Days of Christmas. Nel video di oggi vi propongo un grandissimo classico, oserei definirlo un progetto immancabile in una serie natalizia degna del suo nome. Di cosa sto parlando? Della ghirlanda. Se mi conoscete, mi seguite da un po' di tempo, saprete che sono una grandissima appassionata di ghirlande in generale, mi piace crearne un po' per tutte le stagioni dell'anno, ma diciamocelo pure, siamo onesti, il Natale è il momento top per quel che riguarda lo sfoggio di ghirlande a tema, e anche quest'anno infatti vengo a voi con una bella ghirlanda, questa volta però di ispirazione nordica. Non so se ve ne siete già accorti, la serie è appena iniziata, ma in caso contrario ve lo dico fin da subito. Il fil rouge di tutti i progetti di quest'anno sono proprio l'ispirazione al nord, quindi a un tipo di decorazione più essenziale, più basata su materiali naturali, meno eccentrica, più basic, quindi hashtag essenziale è un po' la parola d'ordine di questa serie, ed è per questo che la ghirlanda di quest'anno, appunto, che adesso vado a mostrarvi distruggendo tutto quello che ho appoggiato qua, è una ghirlanda di ispirazione nordica. Normalmente nei paesi del nord le ghirlande sono proprio create con abete e rametti di eucalipto molto semplici. Ho voluto ricreare un po' quel mood, tutto giocato appunto sulle tonalità del verde, e poi ho aggiunto una decorazioncina in legno. Come vedrete si tratta di un progetto abbastanza semplice da replicare, ci vuole solo un po' di pazienza. Se quest'idea vi piace, volete anche voi la vostra ghirlanda nordica da sfoggiare, io vi invito come ogni volta a continuare a guardare questo video, ed ecco i materiali che vi serviranno. Un telaio da ricamo, ma in alternativa potete anche utilizzare del fil di ferro, delle decorazioni in legno, della colla a caldo, del fil di ferro da fioraio, del pino finto, del muschio e dei rami di eucalipto finto. Come base io ho scelto di utilizzare un telaio da ricamo, ma volendo potete anche optare per del fil di ferro un po' più spesso che andrete ad arrotolare creando una base rotonda. Partiamo fissando l'abete finto sulla base utilizzando il fil di ferro in questo modo. Cerchiamo di creare un motivo equilibrato non lasciando spazi vuoti. Molto bene, adesso aggiungiamo i rametti di eucalipto in modo omogeneo usando la colla a caldo. Una volta soddisfatti del risultato, aggiungiamo anche le decorazioni in legno, sempre utilizzando la colla a caldo, proprio come vedete. Terminiamo aggiungendo anche il muschio. E voilà, la ghirlanda è pronta.
Ed ecco qui la ghirlanda finita e pronta per essere appesa fuori dalla porta, in casa, oppure, perché no, anche per essere regalata. Spero che questo approccio un po' più minimal ed essenziale vi sia piaciuto. Come avete visto, si tratta di un progetto abbastanza facile da ricreare, con materiali che in linea di massima dovreste riuscire a trovare nei negozi vicino a casa vostra o dal vostro fioraio di fiducia. Se così non dovesse essere, vi ricordo però che sul mio blog troverete altre immagini della ghirlanda finita insieme alla lista di tutti i materiali che ho utilizzato, con eventuali link per acquistarli online, e ovviamente l'indirizzo del mio blog e il link al mio post dedicato sono qui nella info box sotto il video, oppure cliccando sulla i che comparirà qui in alto. Se questo progetto vi è piaciuto, come ogni volta io vi invito a cliccare mi piace in modo che io possa saperlo, e se non l'avete ancora fatto, mi raccomando ragazzi, non deludetemi, iscrivetevi al mio canale per non perdere tutti gli altri video della serie, e se poi volete fare ancora uno sforzo in più potete addirittura cliccare sull'icona della campana che è proprio di fianco al pulsante iscriviti per ricevere una notifica ogni volta che pubblicherò un nuovo video. Per oggi è tutto, io e la ghirlanda nordica vi salutiamo, un bacio gigante e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!